Ehi ragazzi, qui i Volboi29, benvenuti, dipende, non ci sarà solo un cane a vederlo, a questo nuovo let's play di Skyrim, del Scrolls V. Cominciamo l'avventura, insomma, che durerà un trilione di ore, ma io sono coraggioso e quindi io cercherò di finire almeno la missione principale. Ehi, ma dove cazzo sono? Ehi, perché ci sono sti tizi luridi che mi fissano? Tra il suo tipo, ma che cazzo succede qui? Eh? Dite qualcosa, insomma! Mi sto rompendo le palle, dai! Tu! Tu! Eh! Ma se si sto cagando il cazzo da treo! Eh? Deppero? Non lo so, te? Già, già! Non ce ne frega un cazzo di te, capito? E' questi Stormcloak che l'Empire vuole. Mmh. E' tutti i fratelli e fratelli in Pines, ora. E' parole sante, amico. Chi cazzo è sto tipo? E' sto... ...barbonazzo dovrebbe essere il re dei re? Infatti, dove cazzo c'erano portando? Ah, sì. Wow. Eh, amico, io sto da parte tua. Non ho niente a che fare con questi coglioni che... ...rubano cavalli, capito? Tu? Eh. Boia? Mi stai prendendo per il culo? Ah, non delirare, amico. Ma non lo sai che... ...quando c'è una grana e tu non sai cosa far... ...fa una fischiatina. ...fa una fischiatina. Quando c'è un guaio e tu cominci a scivolare... ...fa una fischiatina. Fa una fischiatina. Nessuna fischiatina, eh. Non ce n'ho proprio un cazzo. Ah. Che posto lurido. Dai, quando si... ...ammazzano i cattivi. Mi sono rotto il cazzo di stare in questa cassa panca... ...a... ...ciarlare con questi... ...buzzurri. Eh? Bambino? Bambino! Vieni qui! Bambino! Vaffanculo, dovrei liberarmi, bambino. Le solite canaglie. Eh? Viene? Già. Io sì. È figo essere un ribello. E quando mondo è in mondo. Amico zitto! Che ti fanno il culo! Zitto! Eh? Già. Anch'io l'adoro. Eh già. Andiamo con gli dèi. Mi raccomando, amico. Stai calmo e non fare cazzate. Capito? Ricorda la fischiatina. Zitto! Lurido coglione. Se lo meritava quel pirla. Io? Ovvio. Facciamo un buzzurro. Perché io li amo i buzzurri. Allora. Nord. Che faccia di cazzo. No, no, perché qui sono tutti razzisti. E quindi è meglio avere un tipo del posto. Dai! Avanti! Andiamo. Combio. Mmm. Una bella figa? Nah. Voglio un mascolino io. Modelli preimpostati. Prendiamo la più grande faccia di cazzo che c'è sul piano. Oh mio Dio! Così è troppo coglione. Ah! Chi se ne frega! Vediamo. Facciamo un bell'albino. Oh mio Dio! No, è scandaloso. È fottutamente scandaloso. Sì, sì, è scandaloso. Pecchiaccio. Un... Oh mio Dio! Ah! Uno spregiato. Ma non c'è uno normale? Una normale testa di minchia? Lui sembra una normale testa di minchia. Mmm. Non vorrei tirare una bestemmia, quindi... Lascio perdere. Ehm... Ok. Un bell'albino. Con... Un albino onoressico. Sì. Con la faccia intrisa di sudiciume. Sporco. Sì. È un sudicio il mio. Colore sporco. Il colore della... Spazzatura appena rovistata. Nah. Il mio è un pulito. Togliamo queste cicatrici perché... Non ti fanno assolutamente figo. Oh mio Dio! Alice Cooper, sei tu? Lasciamo perdere. Colore inutile. Volto. Tipo di naso. Non... A cannolo siciliano. Sperando. Oddio che naso di merda. Sembra il naso di la russa. Il naso di la russa. Ci sta. Ondità inutili. Colore guance. Ma chi cazzo se ne frega. Occhi. Facciamo degli occhi... A metà... Tra quelli pisciati e quelli di un alieno. Vediamo. Tu, amico. Sto parlando a te. Però quelle sopracciglia sono scandalose. Come cazzo le cambio, ah? Qui. Tipo sopracciglia. Sì. Sei andato appena all'estetista. Sì, sì. Chi se ne frega. Aspetta. Aspetta. I colori occhi. Mettiamo marrone merda. Oppure pirata. Yar. Sì, sei un pirata. No. Meglio di no. Meglio... Il fottuto com... Oh mio Dio. Così è fottutamente pauroso. Non vedo neanche... Se sono marrone merda. Vabbè, chi se ne frega. Lascio questi. I sopraccigliano bene. La bocca anche. I capelli. Ah, ecco. Così è a posto. E non veniamo un altro. No, no. È a posto. La bocca non mi... Ma chi se ne frega. È la bocca. Che cazzo. Ma perché? Non mi funziona. Ma che bocca. Non me ne frega un cazzo. Na, na, na. Tutti fottutamente gay. Quindi... Il caro vecchio moicano. Peli facciali. Stile Abramo Lincoln. Oh mio... Così. Oh, ecco. Così... Nah. Così è eccessivamente coglione. Ora sì che è un duro cazzo. Facciamogli un colore da uomo. No. Assolutamente. Perché? Bah. Sto prendendo così perché non mi funzionano i tasti. Non pensate che sia schizofrenico. No, io voglio verdi. Non posso cambiarli. No, io volevo verdi. Vaffanculo. In Oblimio non si poteva fare questo almeno. No. Ecco. No. Ma... Come cazzo... Eh, così. Dai. Prigioniero. Basta. Non me ne frega un cazzo. Ok. Come cazzo lo chiamo questo qua? Panchettone. Ok, panchettone. Eh, già. Capitano, cosa dovremmo fare? Non è sulla lista. Lontate la lista. Lui va al blocco. Per le ordini, capitano. Al ceppo? Dove cazzo li vuoi portare? No, no, no. Non fate cazzate. Non sono un coglione come quello là laggiù. Io sono un onesto cittadino. Panchettone. Ma... No. Scherzate. Perché li avete portati con questi... Buzzurri? Già. Come dici tu. Possete evitare queste stronzate, per favore? Ho una morte che mi attende. Eh? Non è niente, tutto un fottuto draga che ammazza boia, che incontrerà presto questo tipo. Ah, basta! Ah, grazie, amico. Dai. Apri la bocca e fai... Ah. Come dal dottore. Non ce ne prego un cazzo. Oh mio Dio! L'ha fatto! Ha tagliato la testa! Wow. Che figo. Questo boia la mia stiva. Sì, sì. Sì, sì. Il nostro acione. Stai parlando di te, vero? Non me lo dire. Sono io lo straccione. Fottuta troia. Ehi, sei là? Ho capito. Devo mettermi a pecora. Uh! Eh, amico. C'è un fottuto drago ammazzaboya là sotto. Non farlo incazzare. Oh. Ah. Grazie, amico. Fai il tuo lavoro! Ah. Sì, sì. Il popolo è in salvo. Intanto io mi sono parato il culo. Quindi ti se ne prega. Eh? Sì, da questa parte. Chiunque tu sia. Sì, stavano bene. Già. Posso andare avanti? Sì, per la torre. Sì. Facciamo gli spavalti. Andiamo in perterriti. Ma che... Ah! Ma va a cagare. Eh? Quella? Eh? Sicuro? Non andare. Tre. Ok. Ok. Uno. Due. Eh. Tre. Snaeeeeeeeeeeeeeeee Sven